Signori, ecco a voi la torta della speranza. Pasqua ha un sacco di formaggi da finire, hai qualche idea? Perché no? Torta della speranza perché? Perché tutti i prodotti utilizzati per realizzarla erano praticamente a breve scadenza, dai savoiardi ai formaggi utilizzati. Infatti speranza perché speravo appunto che la combinazione di essi avrebbe dato frutto a un qualcosa di sensato e commestibile. Ho foderato lo stampo, ho lavorato i formaggi, ho aggiunto, ho cotto, ho fatto riposare in frigo e la mattina dopo l'ho decorata. Il risultato, oltre a essere spettacolare, era davvero deliziosa. Il biscotto si sposava perfettamente e il mix di formaggi era davvero delicato e favoloso. Questa è la prova che tutto nella vita ha bisogno di una seconda opportunità.